Ho fatto un viaggio che solo io potevo fare, un viaggio senza aerei né treni, alla ricerca di me stesso e delle emozioni che durante la mia vita avevo trascurato e perduto. Cercai nella mia mente, nei miei ricordi. Nessuno mi poteva aiutare. Un giorno capii che il mio cuore pian piano si stava svuotando. Batteva solo perché doveva battere, non perché voleva. Mi resi conto di essere divenuto prigioniero dei miei errori, delle mie paure e di me stesso. Durante il mio viaggio mi lasciai stupire da tutto ciò che vidi e sentii e decisi di catturare le sensazioni che l'avrebbero reso indimenticabile. Non credevo ancora a ciò che mi stava accadendo. Non mi ero mai accorto di quanto i colori della natura fossero brillanti ed unici e di quanto il mio cuore si stupisse dinanzi a questa preziosa visione. Seguì il suono fino a giungere alla fonte di quell'armoniosa melodia. Non esitai nel catturare l'energia che mi conferiva. Stavo ritrovando le emozioni che avevo perso e trascurato. Com'era limpido il cielo, ed il canto soave degli uccelli rendeva l'atmosfera ogni istante più magica. Desideravo tradurre quei colori in materia, catturarlo e farlo mio. Rivedere mio fratello, poter condividere nuovamente del tempo con lui e potergli parlare ripercorrendo i ricordi più belli, fu come rinascere. Il mio cuore ora batte, il mio cuore ora vive, come i colori della natura, come l'energia dei suoni, come l'importanza delle parole.